Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Conosciamo tutti l'immagine del buon pastore che si carica sulle spalle la pecorella smarrita. Da sempre quest'icona rappresenta la sollecitudine di Gesù verso i peccatori e la misericordia di Dio che non si rassegna a perdere alcuno. La parabola viene raccontata da Gesù per far comprendere che la sua vicinanza ai peccatori non deve scandalizzare, ma al contrario provocare in tutti una seria riflessione su come viviamo la nostra fede. Il racconto vede da una parte i peccatori che si avvicinano a Gesù per ascoltarlo e dall'altra parte i dottori della legge, gli scribi, sospettosi che si discostano da lui per questo comportamento. Si discostano questi perché Gesù si avvicinava ai peccatori. Questi erano orgogliosi, erano superbi, si credevano giusti. La nostra parabola si snoda intorno a tre personaggi: il pastore, la pecora smarrita e il resto del gregge. Chi agisce però è solo il pastore, non le pecore. Il pastore quindi è l'unico vero protagonista e tutto dipende da lui. Una domanda introduce la parabola: chi di voi, se ha 100 pecore e ne perde una, non lascia le 99 nel deserto e va in cerca di quella perduta finché non la trova? Si tratta di un paradosso che induce a dubitare dell'agire del pastore. È saggio abbandonare le 99 per una pecora sola? E per di più non al sicuro di un ovile ma nel deserto? Secondo la tradizione biblica, il deserto è luogo di morte, dove è difficile trovare cibo e acqua, senza riparo e in balia delle fiere e dei ladri. Cosa possono fare 99 pecore indefese? Il paradosso comunque continua dicendo che il pastore, ritrovata la pecora, se la carica sulle spalle, va a casa, chiama gli amici e i vicini e dice loro: rallegratevi con me. Sembra quindi che il pastore non torni nel deserto a recuperare tutto il gregge. Proteso verso quell'unica pecora, sembra dimenticare le altre 99, ma in realtà non è così. L'insegnamento che Gesù vuole darci è piuttosto che nessuna pecora può andare perduta. Il Signore non può rassegnarsi al fatto che anche una sola persona possa perdersi. L'agire di Dio è quello di chi va in cerca dei figli perduti per poi fare festa e gioire con tutti per il loro ritrovamento. Si tratta di un desiderio irrefrenabile. Neppure 99 pecore possono fermare il pastore e tenerlo chiuso nell'ovile. Lui potrebbe ragionare: ma faccio il bilancio, ne ho 99, ne ho perso una, ma non è tanta perdita. No, lui va a cercare quella
perché ognuna è molto importante per Lui. E quella è la più bisognosa, la più abbandonata, la più scartata, e Lui va là a cercarla. Siamo tutti avvisati. La misericordia verso i peccatori è lo stile con cui agisce Dio, e a tale misericordia Egli è assolutamente fedele. Nulla e nessuno potrà distoglierlo dalla sua volontà di salvezza. Dio non conosce la nostra attuale cultura dello scarto. In Dio non c'entra questo. Dio non scarta nessuna persona. Dio ama tutti, cerca tutti, uno per uno. Lui non conosce questa parola scartare la gente, perché tutto amore è tutta misericordia. Il gregge del Signore è sempre in cammino, non possiede il Signore, non può illudersi di imprigionarlo nei nostri schemi e nelle nostre strategie. Il pastore sarà trovato là dove è la pecora perduta. Il Signore quindi va cercato là dove Lui vuole incontrarci, non dove noi pretendiamo di trovarlo. In nessun altro modo si potrà ricomporre il gregge se non seguendo la via tracciata dalla misericordia del pastore. Mentre ricerca la pecora perduta, egli provoca le 99 perché partecipino alla riunificazione del gregge. Allora non solo la pecora portata sulle spalle, ma tutto il gregge seguirà il pastore fino alla sua casa per far festa con amici e vicini. Dovremmo riflettere spesso su questa parabola, perché nella comunità cristiana c'è sempre qualcuno che manca e se ne è andato lasciando il posto vuoto. A volte questo è scoraggiante e ci porta a credere che sia una perdita inevitabile, una malattia senza rimedio. È allora che corriamo il pericolo di rinchiuderci dentro un ovile dove non ci sarà l'odore delle pecore, ma puzza di chiuso. E i cristiani non dobbiamo essere chiusi, perché avremo il puzzo delle cose chiuse. Mai. Dobbiamo uscire. E questo chiudersi in se stesso, nella piccola comunità, nella parrocchia, lì, ma noi, fra virgolette, i giusti. Questo succede quando manca lo slancio missionario che ci porta ad incontrare gli altri. Nella visione di Gesù non ci sono pecore definitivamente perdute, ma questo dobbiamo capirlo bene. Per Dio nessuno è definitivamente perduto. Mai, fino all'ultimo momento, Dio ci cerca. Pensate al buon ladrone. Ma solo nella visione di Gesù nessuno è definitivamente perduto, ma solo pecore che vanno ritrovate. Pecore che vanno ritrovate. La prospettiva, pertanto, è tutta dinamica, aperta, stimolante e creativa.
ci spinge ad uscire in ricerca per intraprendere un cammino di fraternità. Nessuna distanza può tenere lontano il pastore e nessun gregge può rinunciare a un fratello. Trovare chi si è perduto è la gioia del pastore e di Dio, ma è anche la gioia di tutto il gregge. Siamo tutti noi pecore ritrovate e raccolte dalla misericordia del Signore, chiamati a raccogliere insieme a Lui tutto il gregge. Grazie.